Musica Semaforo 10, apre sinistra 50 5, 4, 3, 2, 1, vai, apre sinistra 50 E a re il destra 4 lunga lunga E accendo sinistro lungo 30 E stacca re il destra 4 lunga lunga E al muro scende sinistra 3 meno In destra 4 Per sinistra 4, in destra 4 20 E al muro destra 3 lunga lunga Accendo sinistro 30 E al muro sinistra 5 lunga lunga 100 E a re il destra 3 30 E al palo destra 3 20 Destra 3 In sinistra 3 meno E al palo destra 3 lunga lunga 20 E accendo sinistro 30 E a re il destra 2 In sinistra 2 E destra 4 apre 30 Sinistra 5 E al palo chiude destra 2 30 E accendo sinistro lungo lungo 150 E al muro destra 4 E subito sinistra 2 chiude 30 Sinistra per destra 3 E all'albero destra 2 30 Al muro sinistra 3 In destra 3 E alla fontana sinistra 3 30 30 E a re il destra 3 Meno Lunga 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 20 Sinistra 2 In destra 6 lunga lunga E accendo sinistro 30 E alla casa sinistra 3 E subito a destra 2 Gira gira 20 Sinistra 3 lunga chiude E apre destra 20 E accendo sinistro Per destra 2 E sinistra 2 20 Destra 3 20 Sinistra 3 20 Destra 4 30 E alla casa Destra 2 Meno lunga Salta E accendo sinistro 20 Destra 4 lunga lunga Subito sinistra 2 In destra 4 30 E a re il destra 3 Meno salto 20 Destra 3 20 Sinistra 2 Due tempi E apre destra 4 In sinistra 4 30 E al voto Destra 4 In sinistra 2 E destra 2 E sinistra 3 30 E all'albero Destra 3 In sinistra Destra 3 30 E accendo destro Lungo lungo E a re Destra 5 Lunga lunga E subito sinistra 3 Lunga lunga 20 Destra 3 Lunga lunga 20 E al muro Destra 4 50 50 50 Alla montagna Sinistra 4 Diventa 3 Chiude Pendolo In destra 3 Chiude 100 E a re il destra 3 In sinistra 3 In sinistra 2 E a re il destra 2 E più In sinistra 4 30 E alla casa Destra 3 20 E destra 3 Meno Gira E accendo sinistro 50 E al muro Sinistra 3 Salta Per destra 3 Meno E sinistra 3 30 Sinistra 3 Diventa 2 Al muro 20 Destra 5 30 Sinistra 6 30 Destra 5 Stacca subito Alla casa Destra 3 30 Destra 4 20 E destra 4 Lunga lunga E a re il sinistra 2 Chiude In destra 2 Gira 30 Sinistra 2 E accenno destro 30 Destra 3 Gira gira E va a resta alla fine Vai Vai E a re i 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